Ora apriamo la nostra pagina sul lavoro, ma ancora nel segno della cronaca. Un'indagine dei carabinieri ha portato all'arresto di 3 persone accusate di caporalato nei vigneti dell'Astigiano. Le vittime, braccianti africani che sarebbero stati sottoposti a pesanti vessazioni. Antonio Sgobba. Venivano pagati 3 euro l'ora per lavorare fino a 12 ore al giorno senza pause nelle vigne del Monferrato nella stagione della vendemmia, costretti a vivere in stabili fatiscenti. Dalle paghe i caporali toglievano le spese per cibo e acqua, per l'alloggio e anche per il servizio di trasporto. Gran parte dei salari era in nero, solo il 20% veniva denunciato all'INPS. Le vittime arrivavano da Nigeria, Gambia, Senegal e Mali, 37 braccianti reclutati nei centri di accoglienza per migranti, spesso rifugiati politici, umiliati e insultati per la loro provenienza. Stamattina 3 caporali sono stati arrestati, il vertice di una cooperativa, 2 donne e un uomo, nati in Albania e residenti a Canelli, in provincia di Asti. Per loro le accuse sono di intermediazione illecita e sfruttamento del lavoro, con l'aggravante della discriminazione razziale. Condizioni degradanti, portate alla luce dal lavoro dei carabinieri di Canelli, con il comandante Alessandro Capri. Senza alcun tipo di riposo, senza ferie, senza previdenza sociale, né formazione né assistenza medica, senza alcun dispositivo di protezione, in condizioni igieniche precarie e in un clima di violenza e minacce continue, spesso a sfondo razziale. Denunciate a piede libero altre 5 persone, 2 albanesi e 3 italiani, soci della cooperativa, si occupavano del controllo e del trasporto dei braccianti nelle vigne.